segue il mio cammino, quale gioia sono nella sua mano. Sì, Gesù è sempre a me vicino, non temo, egli è mio sovrano. Nel futuro non sono ansioso, con suo amore e mi conforta nelle prove trovo in lui riposo, nelle lotte sono vincitore. È Gesù la guida che conduce sul sentiero che mena verso il cielo. Egli è la mia forza e la mia luce, la sua grazia non verrà mai meno. Mi ripete, non ho timore negli affanni, io ti sosterrò. Abbi fede nel tuo Redentore, nuova forza e grazia ti darò. Col tuo aiuto vorrei star sicuro, sul tuo cuore, oh divin Gesù. Anche se il cammino si fa scuro, Dio so la pace di lassù. Tutto dono prenderò con gioia mio Signore, e lassù nella dimora eterna d'ogni affanno salvo sarò io. Tutto da tua patena prenderò con gioia mio Signore, e lassù nella dimora eterna d'ogni affanno salvo sarò io. Prendiamo la Bibbia nel libro di Luca, capitolo 15, leggeremo il versetto 11. Luca, capitolo 15, leggiamo dal versetto 11. Disse ancora: un uomo aveva 2 figli. Il più giovane di loro disse al padre: Padre, dammi la parte dei beni che mi spetta, ed egli divise fra loro i beni. Da lì a poco il figlio più giovane, messa insieme ogni cosa, partì per un paese lontano e vi sperperò i suoi beni vivendo dissolutamente. Quando ebbe speso tutto, in quel paese venne una gran carestia ed egli cominciò a trovarsi nel bisogno. Allora si mise con uno degli abitanti di quel paese, il quale lo mandò nei suoi campi a pascolare i maiali. Dunque è diventato pastore dei maiali. Ed egli avrebbe voluto sfamarsi con i baccelli che i maiali mangiavano, ma nessuno gliene dava. Allora, rientrato in sé, disse: quanti servi di mio padre hanno pane in abbondanza e io qui muoio di fame. Io mi alzerò e andrò da mio padre e gli dirò: Padre,
ho peccato contro il cielo e contro di te, non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Trattami come uno dei tuoi servi. Egli dunque si alzò e tornò da suo padre, ma mentre era ancora lontano, suo padre lo vide e ne ebbe compassione. Corse, gli si gettò al collo, lo baciò e ribaciò. E il figlio gli disse: Padre, ho peccato contro di te, contro il cielo e contro di te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Ma il padre disse ai suoi servi: Presto, portate qui la veste più bella e rivestitelo. Mettetele un anello al dito e del calzare ai piedi. Portate fuori il vitello ingrassato, ammassatelo. Mangiamo e facciamo festa, perché questo mio figlio era morto ed è tornato in vita, era perduto ed è stato ritrovato. E si misero a fare gran festa. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ti ringraziamo per l'opportunità che abbiamo ancora oggi di poter radunarci, cantare e ascoltare la tua parola. Padre, lasciamo l'atmosfera nelle tue mani. Possa tu prendere controllo, Padre, insegnaci le tue vie. Mentre usciremo, Padre, possa tu guarirci, affinché possiamo dire che quando siamo venuti nella sua presenza, siamo usciti guariti sia spiritualmente che fisicamente. Padre, grazie di tutto, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Allora, stiamo parlando dell'amnesia spirituale. E William Branham ci ha detto che cosa è l'amnesia e come si prende questa malattia. Ed è una malattia, Branham ci ha detto, che si prende in guerra e soprattutto sono i soldati che lo prendono per uno shock. E quando non riescono più, lo leggiamo il profeta qui, perché oggi cercherò di toccare un po' la parabola del figlio prodigo, quel figlio che ha preso il bene di suo padre e l'ha spapaiato. Quando l'ha spapaiato, lontano da casa del padre, tutta la gloria, tutta la ricchezza di suo padre, lui l'ha portato e l'ha venduto, l'ha usato. Poi non aveva più niente, ha perso tutta la divinità. Sapete, come l'ho sempre detto, quando Satana era venuto per venderci la divinità, eravamo già Dio. Ma noi non se ne siamo accorti che eravamo Dio, perché lui ci ha venduto qualcosa che noi pensavamo di non avere. Perché quando voi ritornate in Eden, voi vedrete che quando Satana si è presentato davanti a Eva, egli ha detto a Eva: io farò di te, tu sarai come Dio. Ma Eva era già Dio. Perché essere Dio è quando voi avete l'autorità della parola e che potete parlare la parola e che ogni cosa vi obbedisce. Eva aveva già quella capacità. Eva era già Dio. Adamo era Dio e controllavano ogni cosa. Ma un giorno loro che cosa hanno fatto? Hanno venduto tutta la gloria che avevano, tutta la ricchezza del padre che il padre aveva messo in loro. L'hanno venduto lontano e sono andati lontano da casa. E William Branham ci dirà nell'opuscolo, quel giorno al Calvario, che il colpo che Adamo aveva ricevuto in Eden, quel colpo era talmente forte che Adamo si è perso e Adamo ha cominciato a vagabondare sulla terra. Adamo voleva ritornare nella presenza di Dio, ma la via per ritornare non si riusciva più a trovare. Allora Adamo ha pensato: se potevo chiedere aiuto al sole, il sole me lo dirà. Adamo aveva dimenticato che lui era il padrone del sole. Adamo aveva dimenticato che lui è il padrone della luna. Adamo aveva dimenticato che lui è il padrone delle stelle. E l'uomo ha cominciato a adorare ogni creatura. Ma noi siamo il creatore. Amen. E noi abbiamo, per cercare la via di ritorno, abbiamo cominciato a pensare che il sole poteva aiutarci e l'uomo ha cominciato a adorare il sole. L'uomo ha pensato: se potevo chiedere aiuto alla luna, magari mi aiuterà. L'altro ha pensato: no, c'è quel tipo di animale che mi aiuterà. E ognuno cercava una via, ma Dio ha aperto una via alla croce del Calvario affinché l'uomo possa ritornare a casa.
E quella via Dio l'ha aperto tramite il sangue dell'agnello alla croce del Calvario. E per questo che quel giorno a Calvario William Branham dice che è stato posto una linea diretto con il Padre, non c'è più un intermediario. Quando voi chiamate, sapete, quando voi chiamate doveva passare per la segretaria, ma ora non abbiamo più bisogno di segretaria, direttamente nella presenza del Padre. Potete parlare con lui direttamente, perché la via è stata aperta. Dunque, Adamo aveva preso l'amnesia quando ha ricevuto questo corpo in Eden. William Branham dice qui nell'opuscolo l'amnesia spirituale. Ora, questa amnesia ci viene detto che vi porta al punto di non poter identificare voi stessi. Quell'amnesia che Adamo, il nostro padre, ha ricevuto in Eden, sapete, William Branham racconta la storia di un uomo, un ragazzo, ha pregato per quel ragazzo, perché il ragazzo aveva un problema, e Branham, essendo il profeta, guardando nella vita di questo ragazzo, si è accorto che la sua malattia proviene da un sciocco che un suo antenato aveva ricevuto una volta. Dunque il corpo che Adamo ha ricevuto in Eden, essendo nell'uomo di Adamo, quel corpo ha fatto qualcosa nella nostra vita, ci ha portato anche a noi l'amnesia. E quando siamo venuti sulla terra, abbiamo cominciato a fare come lui. Ci siamo persi, siamo andati lontano dalla presenza del Padre. Allora, vi porta al punto di non poter identificare voi stessi. L'uomo non poteva più identificare se stesso. L'uomo è rimasto nel buio completo, pensando di essere un piccolo. Lo leggeremo nell'opuscolo, la deità di Gesù Cristo. William Branham dice che tutta la potenza che ha creato il cielo e la terra è in voi. Ma abbiamo dimenticato tutte queste cose qua. Nel libro che noi leggiamo ogni giorno, la Bibbia, Gesù ha detto: in quel giorno voi capirete che io sono nel Padre, voi in me e io in voi. Non c'è, dunque siamo la stessa cosa. Ma l'amnesia ci ha fatto sì che abbiamo dimenticato chi siamo. Branham dice qui: ora questa amnesia ci viene detto che vi porta al punto di non poter identificare voi stessi. Abbiamo dimenticato chi siamo. Abbiamo pensato che siamo dei servi. Avevo messo questa citazione, non so se lo troverò qui, dove fratello Branham dice sempre nell'opuscolo Amnesia spirituale, paragrafo 147. Dovete essere figli e figlie di Dio. Dovete essere nati da Dio. E Dio è la parola. Quando divento parte di mio padre, divento tutto di mio padre. Quando tu sei nato, tu sei tutto tuo padre. Quando diventate parte di Dio, voi diventate Dio nella pienezza. Dunque la stessa autorità, la stessa potenza che ha creato il cielo e la terra, quella potenza è in voi. E nell'opuscolo la fede perfetta, William Branham dirà che avete il potere di creare un altro mondo per voi e vivere dentro. Ma che cosa è successo? Non riusciamo più a identificare noi stessi. Leggiamo un po'. Vi porta a punto di non poter identificare voi stessi. Ora è una cosa inusuale. Non accade molto spesso, ma avviene per uno shock. E il più grande shock che è avvenuto sulla terra è lo shock che Adamo aveva ricevuto in Eden. Il corpo, la menzogna che Satana aveva detto a loro in Eden, questo è il più grande shock che ha colpito la terra. E quando quel shock ha colpito la terra, è lì che abbiamo iniziato tutti i guai. È lì che sono venute tutte le malattie, l'ospedale, i cimiteri. È lì che sono venuti gli omicidi, tutto.
ecco il più grande shock. Il più grande shock non sono le bombe che stanno cadendo in Ucraina o in Palestina, ma il più grande shock è quello che è avvenuto in Eden. E quel shock ha portato l'uomo a diventare malvagio, a produrre degli armi per uccidere suo fratello. Non accade molto spesso, avviene per uno shock. È qualcuno che non sa neppure chi è. Non si sa manco chi è quella persona, non riesce a identificare se stesso. E William Branham dice: se vedete qualcuno sulla strada che è nudo e che vi dite ma guarda tu sei nudo e che lui stesso non se ne accorge, vuole dire che c'è qualcosa che non va. È malato e non se ne accorge. A volte la gente la contrae. Le guerre, qualcuno non sa neppure chi è. Lo si trova per le guerre. A volte i soldati la contraggono, sono i soldati che la contraggono e noi siamo i soldati della croce. E nelle nostre battaglie ci viene che perdiamo alcuni fratelli sulla strada che ricevendo un colpo non riescono più ad andare avanti, perdono la battaglia, cadono per terra. A volte la gente la contrae. Un'altra cosa che la causa è la preoccupazione. La preoccupazione la causerà. E un'altra cosa che può essere una causa tra la gente è essere tra due opinioni. Quando voi siete tra due opinioni è un grosso problema. Causa anche l'amnesia. Ciò causerà l'amnesia e vi porta a un punto dove voi effettivamente ciò che avete fatto, avete perso la ragione, avete perso la testa, non potete fare, non sapete chi siete, non potete identificare voi stessi. Quando l'amnesia vi colpisce e che state tra due opinioni, non riuscite più a sapere chi siete, che cosa fate, che cosa credete, a che punto della vostra vita sapete. Sapete, una volta Israele era tra due opinioni. Israele non sapeva manco dove doveva stare. Leggiamo nella Bibbia, mi sembra nel libro dei Re, capitolo 18, dal versetto 20. Vedete che Israele è stato tra due opinioni. Mi sembra nel libro di Primo Re o Secondo Re, non mi ricordo. E Acab mandò a chiamare tutti i figlioli di Israele e radunò i profeti sul monte Carmel. Allora Elia si accostò a tutto il popolo e disse: fino a quando zoppicherete voi dai due lati? È arrivato che Israele a un certo momento zoppicava tra i due punti. E ha detto: se l'Eterno è Dio, seguitelo. Se poi lo è Baal, seguite lui. Il popolo non gli ha risposto nulla. Dunque è arrivato un certo momento Israele stava tra due opinioni. E questo è amnesia. Israele non sapeva più se l'Eterno è Dio. Israele non sapeva se Baal è Dio. E perché è avvenuto questo? Perché il re dell'epoca ha portato Jezabel. E Jezabel che cosa ha fatto? Invece di leggere la legge di Mosè, hanno tolto la parola di Dio e hanno portato Baal. Hanno stabilito i profeti di Baal e oggi tanti profeti di Baal ne abbiamo nelle chiese. E hanno messo il profeta William Marion Branham dietro per far passare il loro punto di vista. E il popolo non sa più dove. E Elia ha detto a loro: fino a quando zoppicherete? Fino a quando sarete tra due opinioni? Se la Odissea è finita, prendete le conseguenze di Laodicea. Se la Odissea non è finita, rimanete nel buio. Non so se mi seguite. Se la Odissea è finita, va bene, rimanete nel buio di Laodicea. No, se non è finita, rimanete nel buio. Ma se un fratello dice che la Odissea è finita, lui prende le conseguenze di Laodicea che è finita. Ma non possiamo stare tra due opinioni. Ah, come quel fratello non lo vede così, dobbiamo stare attenti per non offenderlo. Se tu non lo vuoi offendere, tu morirai. Perché tu non puoi vedere, lui così, se lui mangia il veleno,
allora anche tu vai a mangiare il veleno per non offenderlo. Se tu hai capito, leggendo la parola, che la Odissea è finita, no, fratello Branham ha detto io predico, non profetizzo. Vi ho mandato nel gruppo dove William Branham dice che predire e profetizzare sono la stessa cosa. Fino a quando zoppicherete tra due opinioni, fino a quando sarete nei due lati, fino a quando lo farete, fino a quando sarete tra due opinioni. E finché voi state tra due opinioni, automaticamente voi avete l'amnesia. Avete l'amnesia. Ed è Elia che ha aiutato il popolo a capire che l'Eterno è Dio. Perché quando è arrivato il momento, Elia ha detto, ok, facciamo qualcosa, perché Elia è venuto per togliere l'amnesia. E tutte le volte che il popolo sta zoppicando tra due opinioni, Elia viene sempre per portare la via retta. Ma Elia lascia sempre il primo posto ai predicatori di Baal. E i predicatori di Baal dalla mattina fino alla sera hanno fatto le loro cerimonie. Ma alla sera, all'ora dell'offerta, alla sera, Elia ha detto, ok, riponiamo intorno, mettete su le 12 pietre, versate l'acqua è la parola, ha messo l'agnello, e quando l'ha fatto il fuoco è sceso, e quando voi vedete la venuta della colonna di fuoco, è che Dio vuole guarire il suo popolo. William Branham dice, un'altra cosa che può essere una causa tra la gente è essere tra due opinioni. Prendete una posizione. Dovete avere una posizione. Non potete continuare la vita a piacere agli altri. Non potete continuare la vita a stare tra due opinioni. Tanto l'altro crede che lui sta adorando un Gesù che è dietro le nuvole. Ma io non credo che Gesù è dietro le nuvole. Perché Gesù non mi ha mai detto che lui va a stare dietro le nuvole. Ha detto io me ne vado, io ritornerò, io sarò con voi e in voi. Come il Padre mi ha mandato, anche io vi mando. Non è che lui ha detto che vado a stare dietro le nuvole. E oggi abbiamo un Gesù immaginario. Abbiamo uno che fa il cinema. Hanno messo William Branham stesso. Lo ripeto, che ci ha parlato di Gesù di Hoffman. Ha detto, se Gesù viene nella forma di Hoffman, io Branham non lo crederò. Perché dopo l'apertura dei sigilli, fratello Branham ha capito. William Branham, Dio gli ha detto, Branham ha detto, se Gesù viene, egli prenderà la mia forma o la vostra forma. Noi non adoriamo un Dio immaginario. Un'altra cosa che può essere una causa tra la gente è essere tra due opinioni. Ciò causerà l'amnesia e vi porta a un punto dove voi effettivamente, ciò che avete fatto, avete perso la ragione. E oggi ne abbiamo tanti che hanno perso la ragione. Non sanno più dove stanno. Non potete, non sapete chi siete. Ed è male che qualcuno non riesca a sapere chi è. Ti chiedono come ti chiami, non lo sai manco. Sei un uomo, non lo sai. Non sai manco chi sei. È l'amnesia. Ti sei perso. E c'era un re nella Bibbia che ha avuto l'amnesia. E quel re si chiama Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar, quando ha avuto l'amnesia, essendo un re, seguitemi bene, Nebuchadnezzar era un re, il leone. Poi è andato nella foresta, un re nella foresta, l'epoca del leone. Un re nella foresta, l'epoca del leone. Ma mangiava l'erba come un bue, l'epoca del bue. O mangiava l'erba come un vitello, l'epoca del vitello. Ma era un uomo.
ma lui non sapeva che era un uomo. Dunque l'epoca dell'uomo, la faccia dell'uomo. E aveva le unghie, come che cosa? Come l'aquila. L'epoca dell'aquila. L'uomo ha attraversato tutto questo, ma l'uomo non ha potuto ritrovare se stesso. Perché le 7 epoche della Chiesa non è che hanno portato l'uomo a vedere Dio. E per questo che perché Branham dice, durante le epoche abbiamo avuto il tempo di andare in chiesa, abbiamo avuto il tempo di seppellire i morti, abbiamo avuto tempo di presentare i bambini, abbiamo avuto tempo di fare le opere di chiesa. Ma alla fine delle epoche Gesù stesso verrà. E non sarà più i messaggeri che ti parleranno, ma è Cristo stesso che ti rivelerà la sua parola. E quando è che Cristo è venuto? Cristo è sceso. Quando? In Apocalisse 10. E quando Gesù Cristo è sceso in Apocalisse 10, un piede sulla terra, un piede sul mare con il libro aperto. E William Branham dice che quando egli viene in Apocalisse 10, il 7° angelo è sulla terra al tempo di questa venuta. Dunque, quando Gesù viene per parlare alla sposa, per rivelare il mistero di tutto, è entrato nel corpo di Elia. Ha usato sempre il corpo, William Marion Branham, per rivelare i misteri. Allora è Cristo che parlava alla sposa. Nebuchadnezzar, se voi leggete la storia, prendete con me la Bibbia e leggiamo un po' la storia di Nebuchadnezzar. E vedete come Nebuchadnezzar si è ritrovato se stesso. Mi sembra nel libro di Daniele. Daniele, capitolo 7? Sicuro? No. Daniele capitolo 4. Ma voglio leggere solo leggiamo dal versetto 31. Il re aveva ancora la parola sulle labbra quando una voce venne dal cielo e disse: sappi, o re Nebuchadnezzar, che il tuo regno ti è tolto. Tu sarai scacciato di mezzo ai uomini. È stato scacciato. Oh, sapete che cos'è un uomo? Un uomo è all'immagine di Dio. L'uomo non è carne. E quando siamo caduti, siamo diventati delle bestie. E William Branham dice: quando voi non avete la vostra teofania, siete delle bestie. La teofania è lo Spirito Santo. Quando non avete lo Spirito Santo, siete delle bestie. Dice: Daniele capitolo 5 abbiamo detto. 4 versetto 31, ok, ho perso la pagina. Ok. Tu sarai scacciato di mezzo ai uomini. È quello che è avvenuto a Adamo. Quando Adamo ha ricevuto il corpo, è diventato una bestia. E tutti gli animali hanno cominciato a correre dietro a lui perché pensavano che Adamo è come uno di loro. Ma una volta Adamo era loro re. Una voce viene dal cielo: sappi, o re Nebuchadnezzar, che il tuo regno ti è tolto. Tu sarai scacciato di mezzo ai uomini e abiterai con le bestie dei campi. Ti daranno da mangiare erba come ai buoi. Questa è l'epoca dei nostri fratelli che sono stati sacrificati, buoi. E passeranno 7 tempi sopra di te, le 7 epoche della Chiesa, sopra di te, finché tu riconoscerai che l'Altissimo domina sul regno dei uomini e lo dà a chi vuole. Nello stesso istante, quella parola si adempì su Nebuchadnezzar. Egli fu scacciato di mezzo ai uomini,
mangiò l'erba come i buoi, il suo corpo fu bagnato dalla rugiada del cielo, i capelli gli crebbero come le penne delle aquile e le sue unghie diventarono come quelle degli uccelli. Alla fine di quei giorni, dunque alla fine dei 7 tempi, alla fine delle 7 epoche della Chiesa, finché i 7 tempi erano coso, Nebuchadnezzar è rimasto, non sapeva chi egli era. Nebuchadnezzar era nei campi come le bestie, avendo il piume come un'aquila, mangiava l'erba ma un re nella foresta. Alla fine di quei tempi, versetto 34, dunque alla fine dei 7 tempi, alla fine delle 7 epoche della Chiesa, io Nebuchadnezzar alzai gli occhi al cielo e la ragione tornò in me. Dunque è dopo le epoche della Chiesa che la ragione tornò a Nebuchadnezzar. Dunque ha ricevuto la coscienza di nuovo. È dopo le epoche che i sigilli furono aperti affinché l'uomo possa capire che cosa sto facendo qui. Perché sono in mezzo alle bestie? Perché la ragione lui ritornò. E vedete che quel ragazzo che è andato, vi ho letto l'altra volta, nelle 7 epoche qui, che Branham ha detto che alla fine delle epoche, che è Gesù Cristo stesso che parlerà. È la stessa mattitudine che è visibile quando la luce del sole comincia a risplendere. Quando il nostro sole Gesù verrà, allora non ci sarà più alcun bisogno di messaggeri. Alla fine delle epoche non abbiamo più bisogno di messaggeri, no. Non ci sarà più alcun bisogno di messaggeri. Egli stesso porterà a noi il suo messaggio di conforto e mentre egli governa il suo regno, noi vivremo alla sua presenza e nel nostro giorno perfetto. La luce della parola diverrà sempre più e più chiara. Dunque, egli non si servirà più delle stelle, messaggeri, per dare luce nelle tenebre. Sarà Gesù lui stesso che parlerà loro faccia a faccia, mentre egli spargite il suo regno con loro. Dunque Nebuchadnezzar, quando sono passati i 7 tempi, quando sono finiti i 7 tempi, è lì ora che i sigilli furono aperti. E per questo che William Branham dice, nella breccia tra le epoche, dalle 7 epoche della Chiesa e i sigilli, William Branham dice che i sigilli sono aperti quando ormai sono finite le epoche della Chiesa e delle denominazioni. Dio non ha aperto i sigilli mentre Nebuchadnezzar era qui. Ma alla fine dei 7 tempi, la Bibbia ha detto che la ragione lui ritornò. Come a quel figlio prodigo che ha preso i beni di suo padre, è andato a sparpagliare tutta la gloria del padre. La parola, perché la nostra gloria è la parola. Non abbiamo un'altra gloria se non la parola. La parola è la nostra gloria. Non potete avere un'altra gloria se non la parola. Anzi, noi siamo la parola. Perché la parola si è fatta carne. E William Branham dice nell'opuscolo, l'Iddio potente svelato davanti a noi, che Dio non ha vergogna di condividere la sua gloria con noi. Ma Isaia aveva detto, Dio non vuole condividere la sua gloria con nessuno. Ma viene lì al tempo della fine e dice no, Dio non è geloso, vuole condividere la sua gloria con noi. Anzi, vuole che noi manifestiamo la sua pienezza. Già Paolo aveva detto che noi conosceremo la profondità e la pienezza di Dio. Dunque questo figlio, quando è andato lontano, un paese lontano, la Bibbia ha detto che ha preso tutto il bene, tutta la gloria, tutto quello che il padre aveva, tutte le benedizioni che il padre aveva e lui ha dato. Quel figlio ha preso quella ricchezza, è andato lontano e l'ha venduto. Ha messo da parte la parola, è entrato nelle discoteche e ha venduto tutto.
ha venduto la parola, ha cominciato a seguire le prostitute, ha cominciato ad ascoltare il rock and roll, ha cominciato a trovare piacere nelle cose di YouTube, ha cominciato a trovare piacere nelle cose così e trovava la sua gioia in tutto questo. Poi ha perso tutto, non aveva più niente di spirituale nella sua vita, è diventato vuoto. E allora è diventato come tutti gli abitanti del paese. Anzi, uno degli abitanti l'ha detto: vai a pascolare i miei maiali nei campi. È diventato pastore dei maiali. È diventato pastore dei maiali. E gli davano il credo che lui doveva dare ai maiali. Il credo, la dottrina ecclesiastica. I fratelli non sono più liberi oggi di sedersi per studiare la parola. Vogliono aggrapparsi al pensiero di un pastore, vogliono aggrapparsi al pensiero di un vescovo. No, un figlio di Dio non si aggrappa al pensiero di un vescovo o di un pastore, ma un figlio di Dio riceve la luce direttamente dal Padre. E per questo che William Branham ha detto in quel giorno a Calvario che una linea è stata posta e la linea era diretta con il Padre, non c'è più un intermediario. Non abbiamo più bisogno di intermediario, tanto quando diciamo che la grazia è finita o l'intercessione è finita, i fratelli si arrabbiano. Non c'è mai stata un'intercessione eterna. Non c'è stato promesso un'intercessione o una mediazione eterna. Quando due persone litigano, viene il mediatore e le riavvicina, il mediatore se ne va, non ne abbiamo più bisogno. Ma oggi noi vogliamo una mediazione eterna. Non esiste una mediazione eterna. Quando l'agnello lascia il trono del Padre per aprire i sigilli, vuole dire che la mediazione è finita. E William Branham dirà, nel terzo sigillo, paragrafo 35, che egli è rimasto sul trono per far entrare tutti quelli là che sono predestinati. Poi egli ha alzato, che tu sia nato o non sei nato, in quel momento tu sei sigillato lo stesso. Perché quando Gesù era morto, io non ero nato, ma sono morto alla croce. Ero in lui. Farò un messaggio sulla rappresentazione. Dunque quel figlio era rimasto là, era nei campi e pascolava i maiali. Ma a un certo momento la voce, la coscienza lui è ritornata. È molto importante. Una voce silenziosa, il settimo sigillo, gli si è rivelato. Perché una voce calma. Sapete, quando Elia era lì, ha visto passare tante cose. Sapete, quando Jezabel aveva detto che voleva uccidere Elia, Elia è fuggito, è andato a nascondersi nelle montagne. Poi, dopo 40 giorni, l'Eterno ha detto: Elia, esci fuori che voglio incontrarti. Prima cosa è passato un fuoco. Seconda cosa, terremoto. Terza cosa, una tempesta. E Elia non si è preoccupato, non ha chiuso la faccia, ma quando ha sentito un vento calmo, allora si è chiuso la faccia, ha capito che Dio non viene nelle cose. Nell'epoca di Wesley è sotto un rumore. Wesley, Lutero e Pentecostali hanno fatto solo rumore, ma al tempo di Elia è lo Spirito Santo senza sensazione. Non c'è da avere paura, non c'è da gridare, non c'è da fare tutto questo. È tutto tranquillo. Allora la voce, la coscienza gli è venuta. Qualcosa gli è parlato nel più profondo del suo cuore. E lui ha detto: ma che cosa sto facendo qua in mezzo ai maiali? Io non sono un maiale. Perché sono qui in mezzo ai maiali? Era nei campi. In mezzo ai maiali. Ha detto: no, io non sono un maiale. Come Nebuchadnezzar. Quando i 7 tempi sono passati, la ragione lui ritornò. Alla fine delle epoche, quel ragazzo, la ragione gli è ritornato, ha detto: ma a casa di mio padre anche i servi mangiano bene e io sono qui in mezzo ai maiali e mi danno il credo che devo dare a loro. No, ora devo ritornare da mio padre. Ritornerò da mio padre e dirò: papà, ho peccato contro di te, contro il cielo pure. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio.
trattami come uno dei tuoi servi. Perché ha detto, a casa di mio padre, anche i servi mangiano bene. Sapete che Gabriele è un servo? Sapete voi che Michele è un servo? Sono degli angeli. E loro sono trattati bene. Io sono qui in mezzo ai maiali, no, tornerò a casa di mio papà. No, io tornerò. Parlerò con mio padre. È sempre mio padre. E il papà l'aspettava. Il papà sapeva che lui ritornava. Perché c'è qualcosa in noi che a un certo momento della vita comincia a bramare e ritornare a casa. William Branham dice, vedete una rugiada? Quando la rugiada cade, è triste la mattina. Vedete una rugiada? È triste la mattina. Ma quando il sole comincia, quando il sole esce la mattina, quando la rugiada comincia a vedere i primi raggi del sole, è contento, perché sa che è il momento di ritornare da dove gli è venuto. Perché il sole lo riporta lì. Il sole, quando Elia viene, il sole della giustizia, Malachia 4, viene per riportarci nella nostra dimora, per aprirti gli occhi, affinché non siamo più tra più opinioni, affinché usciamo dall'amnesia. E quel ragazzo si è alzato, il padre ogni sera l'aspettava, guardava la strada, e lì verrà, e lì verrà, e lì verrà. E un giorno il padre l'ha visto che gli veniva da lontano. E il padre gli è corso davanti, l'ha abbracciato, l'ha portato a casa. E ha detto ai suoi servi, togliete lui il vestito sporco. La vecchia natura la dobbiamo togliere. Perché avendo venduto tutta la gloria, si è preso la natura del mondo. Si è preso l'interpretazione dei credi della parola del mondo. Allora il papà gli ha detto, togliete lui la vecchia natura e metteteli un altro vestito. E uccidete, metteteli delle scarse, come delle scarpe, metteteli l'anello, il sigillo, lo Spirito Santo, e ora aprite, uccidete il vitello grasso. Sapete che cos'è il vitello grasso? I sigilli sono aperti. Ora tirate fuori i nastri. Ora dobbiamo aiutare questo ragazzo. Perché il mio figlio che è ritornato aveva un'altra interpretazione del matrimonio e divorzio. Mettete lì il nastro del matrimonio e divorzio, che lui ascolta bene. Mettete lì il nastro sul battesimo dell'acqua. Ecco il vitello grasso, Mettete lì il nastro sul battesimo dello Spirito Santo. Mettete lì il nastro su che cosa significa la Nuova Gerusalemme. Perché quando è andato là, gli hanno detto che la Nuova Gerusalemme è una città di mattone che scende, ma Elia ha detto che la Nuova Gerusalemme sono dei corpi, le vostre teofanie. Ecco il vitello grasso. Quando è andato là, gli hanno detto che la vita eterna è un luogo geografico. Mettete lì il nastro, che egli possa capire ora che cos'è la vita eterna. Ecco il vitello grasso, e che la festa abbia luogo. Perché quel mio figlio, quando è andato là nel mondo, ha avuto tante ferite. E queste ferite devono essere guarite con i sigilli. Gli hanno detto che siamo ancora nell'Odissea. Mettete lì il nastro, la breccia tra le 7 epoche e i sigilli. Dove è detto che i sigilli sono aperti solo quando le epoche della Chiesa sono finiti. Ecco il vitello grasso. Il messaggio dei sigilli è il vitello grasso. E voi dovete mangiare quel vitello grasso, altrimenti avrete ancora il credo. Ma il figlio prodigo, quando è tornato a casa, si è umiliato al piede del padre e prendeva ogni interpretazione della scrittura che il padre gli dava. Ma oggi, chi non è figlio prodigo non può mai tornare a casa, sarà sempre un maiale nel campo. Ma lui almeno si è riconosciuto, la coscienza lui è ritornato. Chi ha fatto ritornare la coscienza a Israele? Quando Israele era lì e zoppicava tra due opinioni. È stato Elia. È Elia che lui ha detto no. Fino a quando zoppicherete tra due opinioni. Dovete capire che Elia
È qualcuno che vi dice sì e no. E Branham ha detto che Elia aveva uno spirito lunatico. Ma oggi è lo stesso Branham ha detto. La sposa capirà comunque il linguaggio. È per questo che non siamo qui per forzare qualcuno. Allora, ora, noi siamo, Branham dice, un'altra cosa che può, voglio leggere un po' qui e poi mi fermo. Un'altra cosa che può essere una cosa tra la gente è essere tra due opinioni. Insisto sulle due opinioni. Ciò causerà l'amnesia e vi porta a un punto dove voi effettivamente ciò che avete fatto, avete perso la ragione, avete perso la testa, non potete fare, non sapete chi siete, non potete identificare voi stessi. Potete camminare intorno, mangiare altro, ma voi ancora non potete identificare voi stessi. Quando passa un passo sulla strada, gli date i pani e lo prenderà, ma fino a qui non sa manco che, perché passa nudo, i capelli tutti straiati sulla testa. Non sa che lui è un essere umano. Lo vedete talvolta, ti mette le scarpe sulla testa, ti porta un pantalone, così. Perché non potete identificare voi stessi. Potete camminare intorno, mangiare altro, ma voi ancora non potete identificare voi stessi. Avete la vostra istruzione scolastica, la stessa istruzione che avete avuto, ma non sapete da dove viene. Non sapete chi siete, di cosa siete parte. Quella è amnesia, così ci viene detto. Noi siamo identificati con le nostre famiglie in questa vita umana tramite il matrimonio e con le nostre mogli. Ci sposiamo e la nostra famiglia è identificata dall'unione del nostro matrimonio. E quindi che cosa pensare se questa cosa orribile vi accadesse e non foste in grado di ricordare chi avete sposato? Chi è vostra moglie? Quali sono i vostri figli? Chi è vostro padre e vostra madre? Chi è vostro vicino? Ciò sarebbe una cosa orribile. Allora siamo identificati. Ancora possiamo identificati nella razza umana, avendo intelligenza e essendo diversi dalla vita animale. L'animale non può pensare e segue i suoi sogni. Non ha un'anima e però siamo vita animale. Ciò che ci rende diversi, siamo mammiferi. Quel mammifero è un animale del sangue caldo e siamo fatti come un animale. Ma ciò che ci rende diversi siamo identificati con l'avere un'anima, una coscienza che si dice cosa è giusto e sbagliato. Ora, c'è un luogo. Quando si prende questa amnesia, potreste porvi come fece Nebuchadnezzar, che una volta si esaltò e Dio gli fece pensare di essere un animale e visse fuori nel deserto e mangiò erba come i buoi e i suoi peli gli crebbero lungo il corpo come il piume dell'aquila e in lui il cuore mutò in quello di bestia. Vedete? Quella era amnesia perché aveva dimenticato di essere un re nella foresta, un figlio di Dio che sta in mezzo ai maiali, una figlia di Dio che sta in mezzo ai maiali. Aveva dimenticato che era un essere umano e pensò di essere un animale, quindi agì come un animale, perché si dimenticò di essere un essere umano. Loro pensano, solo perché appartengono a una chiesa, è tutto ciò che è necessario. Oh fratello, quello non significa per Dio più che se foste un massone o qualsiasi altra cosa.
qualsiasi altra loggia, l'appartenere a una chiesa, ciò non significa niente per Dio. No. Dunque quel ragazzo poteva rimanere a fare il pastore per pascolare i maiali, ma che cosa ha fatto? La coscienza gli è ritornata, e la coscienza ritorna sempre ai figli di Dio, non a tutti. E ricordatevi, quando è tornato, il vitello grasso è stato ucciso e gli hanno dato i nastri sui sigilli. Ora ascolta la vera interpretazione della parola e ricordatevi che Nebuchadnezzar ha ritrovato la ragione solo quando sono passati 7 tempi. Che Dio vi benedica. Chiniamo i nostri capi. Padre Celeste, grazie perché tu nella tua grazia hai portato Elia, che ha fatto sì che non zoppichiamo più tra due opinioni. Tu ci hai posto correttamente, saldamente nella tua presenza e possiamo ascoltarti faccia a faccia, mentre tu stai impartendo la tua parola nella nostra vita. Il resto dei giorni nelle tue mani, Padre, possa tu benedire i miei fratelli, sorelle, i bambini che sono in mezzo a noi, e che la gioia dello Spirito Santo possa rimanere nella nostra vita. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.